Ce la farò. Qui starò benissimo. Hai trovato un posto adatto, caldo e tranquillo. Ce la farò, Joseph. Sono donna per questo. All'alba ti metterò sulle ginocchia a Gesù. I dolori erano cominciati, batteva più violento il cuore. I colpi bussavano alle tempie da chiudere gli occhi. Nessuno intorno. La piccola stalla era fuori dei campi. Una luce calava da un'apertura del tetto di canne e di rame. Era lei, la cometa, appesa in cielo come una lanterna. Joseph era uscito. Ora toccava a me. Ora dovevo fare. Dietro di me i musi dell'asina e del bue. Avevo delle orecchie e loro fiate. Messi insieme avevano un ritmo svelto da andatura spedita. Regolai il mio respiro su loro. Sudato, appoggiata di schiena, mi tenevo il pancione con due mani per aiutare le mosse del bambino. Lo incoraggiavo a bassa voce, con respiro corto, lo chiamavo. Affacciati, figlio mio, vienimi incontro. Mamma tua è pronta. È una bella notte per nascere, pendolino mio. Notte limpida in alto, è uscito il verde. Il viaggio è finito. Ora nasci, che tuo padre ti aspetta. Odoro la creatura perfetta che mi è nata, primogenito in terra di Joseph e Miriam.